Sono Triveneto Alpini Vittorio Veneto, siamo nel cortile di Casa San Raffaele dove da ieri, venerdì, sono ospitati i muli e gli alpini del reparto Salmerie della sezione di Vittorio Veneto. Qui con me c'è Graziano De Biasi e dietro a noi vediamo il mulo Iroso, che è l'ultimo mulo alpino. Innanzitutto a Graziano chiediamo come è nato questo reparto Salmerie a Vittorio Veneto. Ma questa è un po' una scommessa, nel senso che praticamente i muli hanno sfilato la prima volta non come reparto Salmerie ma come gruppo di Cappella Maggiore nel 94, quando c'è stata la prima adunata a Treviso, non la prima, la penultima adunata di Treviso. Ufficialmente il reparto nasce comunque nell'anno 2000, quindi quest'anno diventiamo maggiorenni, sono 18 anni che esiste, perché su intuizione soprattutto il suo proprietario Antonio De Luca e del presidente di allora, che ha voluto portare avanti questa tradizione, questa storia vivente, appunto creando il reparto Salmerie, quindi andando a pescare su vari gruppi, tutti gli appassionati che avevano passione di questi animali, e formando il reparto Salmerie con delle caratteristiche particolari, quindi con uno statuto, eccetera. E da allora siamo ancora qua. Ecco, il reparto è nato nel 2000, ma la storia di questo progetto nasce ben prima, nel 1993, quando Tony De Luca, che è un alpino del gruppo di Anzano di Cappella Maggiore, decide di salvare 14, o meglio 13 muli dei 24 che la caserma d'Angelo di Belluno mette all'asta. Il Ministero decide di abolire dai propri corpi alpini il mulo, però ecco che anziché il macello Tony De Luca lo salva, e tra quelli che salva c'è Iroso. Sì, Iroso è l'ultimo rimasto mulo militare con le stellette. Lui ha 39 anni, quindi corrisponde grosso modo a un uomo di 118-120 anni. Per fortuna gode di buona salute, tutto sommato, considerando la sua età. Ecco, ovviamente è un po' acciaccato perché insomma è una bella età. È purtroppo cieco da un occhio da 4-5 anni, però questo non fa sì che non abbia tranquillo. Sì, lui è tranquillo, si va a fare le sue passeggiate in collina, eccetera. Noi oggi l'abbiamo portato qua perché gli appassionati abbiano il piacere di vederlo, ma credo che anche lui abbia piacere di farsi fotografare, di farsi vedere, perché ormai per tutta Italia è diventato una star. Anzi, soprattutto diciamo che ha passato anche i confini nazionali, perché addirittura il Daily News e anche il Times hanno parlato di Iroso, quindi vuol dire che la sua fama ha oltrepassato i nostri confini. Questo ci fa ovviamente orgoglio e sicuramente orgoglio anche della nostra sezione, ma credo anche un po' di tutti gli alpini. Ecco, oltre a Iroso ci sono altri muli che oggi compongono il reparto Salmerie. Sono muli che hanno fatto la mininaia e che quindi sono a pieno titolo, anche se non proprio con un passato militare, in questo gruppo. Ecco, chi sono e quanti anni hanno e come li accudite? Allora, questi muli, come dicevi, ha fatto la mininaia e noi cerchiamo di fare di tutto per tenerli sempre in buona salute, e in effetti questi 4 che abbiamo sono in buona salute. Niente, la più piccola si chiama Viola, ha 10 anni, la più anziana è Mila e Marna, che invece ne hanno 17. E poi abbiamo il nostro biondone, Uto, che è un mulo praticamente incrociato con una cavalla francese bretone, quindi è venuto fuori che ha la coda bionda e la criniera bionda. È un mulo un po' particolare. Ecco, vediamo Iroso che invece ha un manto diverso rispetto agli altri muli, perché? Sì, allora il manto di Iroso praticamente, essendo un mulo appunto militare, ha preso dalla mamma e del papà, quindi i muli militari erano più scuri rispetto a quelli che abbiamo noi adesso, perché le mamme i muli militari erano quasi tutte cavalle murgesi, e quindi con il manto nero, e asino di Martina Franca, un asino molto, molto possente, molto alto, anche quello pugliese. L'asino Martina Franca, che ha rischiato anche l'estinzione alcuni anni fa, adesso invece per fortuna gli allevatori lo stanno, diciamo così, riproducendo, quindi si è salvato anche dall'estinzione questo asino Martina Franca. Quindi incrocio fra l'asino Martina Franca di scuro già di sé e più la cavalla murgese davano questi muli più scuri rispetto a quelli che abbiamo oggi. Ecco, nel reparto Salmerie ci sono 18 alpini che si prendono cura di questi muli e li avete definiti dei fratelli. Questi qua, e mi commuove, e ogni volta
infatti mi commuovo, sono dei fratelli, nel senso che ci stiamo insieme forse più delle nostre famiglie, quindi è chiaro che si crea un binomio inscindibile fra tutti quanti noi, no? Siamo un po' amalgamati a loro, nel senso che per noi sono dei compagni d'avventura e sono anche non sono animali, sono dei nostri amici, quindi li consideriamo tali e di conseguenza per noi sono qualcosa di più che un semplice animale con due orecchie lunghe, ecco. Ecco, la commozione di Graziano è legata a un fatto che dobbiamo tristemente raccontare. Ieri sera improvvisamente uno dei muli del reparto è stato colpito da un infarto ed è crollato sotto gli occhi degli alpini, lasciando tutti sgomenti. E quindi oggi comunque loro hanno voluto essere qui perché ieri sera Graziano mi ha detto "The show must go on". Esatto, cioè, questo non è stato uno spettacolo, ovviamente, è stato uno spettacolo abbastanza triste, noi eravamo abbastanza abbacchiati un po' da questa cosa, però abbiamo voluto lo stesso partecipare oggi e anche domani alla sfilata perché ci sembrava corretto farlo nei confronti di tutti gli appassionati che non vengono a vederci, ma anche nei confronti forse neanche dei muli, perché non era giusto sacrificare neanche loro per quello che è successo. Purtroppo Orio, questo è il nome del mulo che è morto, 15 anni, in pochi minuti purtroppo ha cessato di vivere, per noi è stato un trauma e ancora oggi siamo un po' scossi, però abbiamo voluto continuare. Lui tra l'altro era un mulo possente, un mulo molto, molto grande, che godeva di ottima salute, è il mulo che ha fatto l'ultimo film di Armando Olmi, quindi ce lo ricordiamo anche per quello. Purtroppo la vita è così e niente, dobbiamo andare avanti, passerà anche questo e continueremo nella nostra avventura che dura appunto da 18 anni, speriamo di continuare, di portare avanti quella che io ho sempre considerato non tanto o non solo comunque una tradizione, ma un pezzo di storia vivente. Speriamo che le nuove generazioni questo lo possano capire, lo possano comprendere. Bene, grazie a Graziano e diamo appuntamento a tutti a domani alla sfilata, in particolare alle 11 nella zona dell'ammassamento ci saranno anche il reparto delle salmerie con i muli e poi sfileranno. Sicuramente sarà un momento. Scusate, sarà un momento forse ancora più emozionante perché ne avremo un mulo in meno e quindi così, per noi sarà un momento così di ulteriore commozione, ma abbiamo promesso di portare avanti questa cosa e la faremo anche così, ricordando questo nostro amico. Sono con Giuseppe, uno degli sconci che si prende cura di Iroso. Ecco, cosa date da mangiare a Iroso e come vi prendete cura di questo ultimo mulo alpino? Ecco, noi per quanto riguarda Iroso diamo dei pasti molto particolari, molto sostanziosi e adatti alla sua vecchiaia, diciamo, perché in pratica lui ha parecchi problemi, di conseguenza cerchiamo di dar da mangiare roba che possa essere soltanto utile. Tipo? Per la sua salute abbiamo dei wafer composti, mangime eccetera apposta per le sue problematiche che ha ovviamente. Ecco, lei in mano ha delle carote, ghiotto di carote. Che purtroppo Iroso non riesce a mangiare perché i denti ormai sono consumati, di conseguenza queste sono le carote che porta la gente, che portano i bambini e li diamo però ai nostri muli, quelli più giovani che i denti sono ben più forti e quindi ne vanno ghiotti o carote, c'è chi porta le mele, quindi tutto aiuta. Ecco, e la cura fisica di questi muli? Beh, la cura fisica adesso per quanto riguarda diciamo il pasto intende? Il manto. Ah, il manto, sì, anche lo stesso, il mangime che diamo noi, un tipo di mangime particolare, è anche adatto appunto per il manto. Difatti c'è che tiene il pelo molto lucido, lo stesso per la pelle. Dopo per quanto al mangiare diciamo ci sono diamo il fieno ovviamente non lo mangia, lo stesso l'erba perché ormai i denti non li ha più, sono consumati, di conseguenza il mangime è l'ideale per Iroso, ecco.
Siamo con il dottor Gilberto Zanette, che è il veterinario dei muli del reparto Salmerie e è colui che cura in prima persona Iroso, che è il mulo più anziano di questo reparto. Ecco, come sta Iroso innanzitutto? Iroso sta bene e per me è un onore essere il suo medico curante, chiaramente. Iroso l'ho visitato anche l'altro giorno per poter dare la conferma del trasporto dalla sua zona di origine a qui. L'ho visitato e tutti gli apparati locomotorio, respiratorio, cardiocircolatorio sono normali nella norma per l'età che ha, quindi il viaggio per venire qui a Vittorio Veneto è un viaggio tranquillo, calmo, per non metterlo in sofferenza. L'abbiamo portato su un posto molto accogliente, all'ombra, assistito dagli alpini ora per ora, e quindi tutto bene, diciamo. È un vecchio giovanotto, Ecco, è un alpino. classe 1979, 39 anni, che dicono equivalenti umani sono 118, quindi un record per questi animali, per questo mulo. Sì, senza dubbio è un record ed è dovuto a due cose fondamentali: diciamo, all'assistenza che gli alpini gli danno e al luogo dove vive, che è un microclima particolare, probabilmente supportato da onde favorevoli alla longevità e che gli permettono di essere così un buon mulo. Allora, siamo con Antonio De Luca, che è l'alpino che nel 1993 salvò 13 muli dal macello che erano dismessi dalla caserma d'Angelo di Belluno. Ecco, come ebbe quella fortunata idea di salvare questi muli? Sentendo che l'esercito eliminava tutti i muli, gli ultimi ho voluto prendere dei muli. Sono un alpino, amante del mulo, e ne ho salvati 13. Ne ho salvati 13. Volevo comprarne 3 o 4 così, però vedendo l'andazzo che i macellai alzavano il prezzo, e io alzavo il prezzo anch'io, e purtroppo mi sono aggiudicato 13 muli. Il primo, il prezzo base era 600.000 lire, che c'era le lire, 600.000 lire, e 610 le aste precedenti si aggiudicavano il mulo, i macellai. E l'ultima asta i macellai sono andati via a Siuto, uno solo era riuscito, spacciandosi per azienda agricola, a comprarne 3, che poi sono andato a recuperarne 2 di 3 e uno non sono stato possibile recuperarlo. Quindi dietro di me quel giorno dell'asta avevo il maniscalco e un tenente che conosceva i macellai e mi diceva, quando che alzavano, quello è un macellaio, quello è un macellaio, alzavo. Alla fine quello più a buon prezzo l'ho pagato 1 milione di lire, il più caro, diciamo, nel gergo trevigiano, 1.930.000, era uno degli ultimi che andava all'asta, e ho alzato, ormai non mi fermava neanche Gesù Cristo. Ecco, lei all'inizio li ha impiegati nella sua azienda agricola per il trasporto del legname, poi è nato questo reparto che ha già 18 anni. Ecco. Come vive anche lei questo reparto Salmerie? Ma Salmerie mi ha dato tante soddisfazioni. È vero che ho comprato per il trasporto della legna del bosco, che era sono un boscaiolo, ho comprato un lotto che era scomodo, senza piste, e così ho preso i muli per sboscare questa legna. Li ho adoperati un anno e mezzo, 2 stagioni diciamo, e poi sono diventati preziosi perché il vicepresidente sezionale Donato Carnielli, in occasione della donata di Treviso, mi dice: Tony, vuoi venire a Treviso alla donata con i muli e andiamo via a piedi? Io non tenevo neanche in considerazione, mi ha detto una volta, 2 o 3, un giorno l'ho detto: ma stai prendendomi in giro o parli seriamente? No, parlo seriamente. Beh, mettiti d'accordo con il mio capogruppo, Antonio Roberto, e poi noi andiamo, i muli sono a disposizione. E così è stato. Poi ho preso i 4 muli più come dire, domestici, eccetera, più calmi, non agitati, così siamo andati a Treviso, e da là il pubblico ha voluto sfondare, non si poteva farli sfilare, però gli alpini ormai un po',
con un'ombretta in pancia e così. E così appunto abbiamo aperto questa strada. E grande soddisfazione e merita anche se spendo qualcosa.